primo appuntamento del DHF Lab. Il DHF Lab è un progetto che parte appunto con questo appuntamento, andrà avanti tutti i terzi sabati del mese e andremo esplorando, più che altro saranno stage pratici, workshop pratici. Quest'anno ci concentreremo in particolare sulla ricerca delle varie espressioni, dei vari esponenti della dancehall in Italia. Quindi affronteremo un campo tutto italiano, chiameremo diversi rappresentanti della dancehall in Italia e ne porteremo qui uno al mese. Siamo connessi con le serate allo Zoo Bar tutti i terzi sabati del mese, quindi avremo comunque il nostro party per poter concludere la serata tutti insieme. E per questo primo appuntamento è un appuntamento un po' atipico in quanto ho preso il format della conference che diciamo viene dal panorama musicale e l'abbiamo portato, penso per la prima volta in Italia, nel mondo del ballo, perché il ballo è sì una cosa pratica, ma ha bisogno, specie nel ballo dancehall, che dietro ai passi nasconde tanti aneddoti, tante storie, tante questioni. C'è bisogno ogni tanto di sedersi ed ascoltare per capire veramente quello che si sta facendo. E la reperibilità delle informazioni sulle origini, sulle basics della dancehall sono molto più ricercate, molto meno reperibili rispetto a tutti i passi che vengono promossi continuamente oggi. E diciamo questa iperproduttività del mondo giamaicano riguardo al ballo oggi, questa continua voglia di produrre passi è sicuramente molto positiva, perché significa che il ballo dancehall sta crescendo molto e si sta condividendo molto ed è sicuramente un fattore di crescita ed è positivo essere aggiornati e stare al passo coi tempi, però questa discrepanza con invece la reperibilità delle informazioni che sia sulle basics fa sì che ci sia un occhio rivolto spesso al nuovo e molto poco spesso al passato e alle origini. Ed oggi siamo qui con l'Ampered Out One Love Power per ripercorrere appunto le origini e andare a scoprire tante cose su quanto sono connesse veramente la musica e il ballo e su quanto hanno camminato insieme per tutta la storia della musica giamaicana. E quindi benvenuto, fategli un applauso di benvenuto. Buonasera ragazzi e ragazze. Da dove cominciare? Vedo che insomma, a parte qualche sonboy, anzi l'unico presente dei due, fai testo perché sei sposato. Però vedo insomma molte dei voi ragazzi che immagino insomma conoscete la dancehall da pochi anni. Però insomma sarebbe giusto, come aveva premesso Federica, sapere qual è le origini della dancehall. La dancehall per molti, non solo per voi, anche per molti anche addetti ai lavori degli ultimi 15, forse anche 20 anni, considerano la dancehall un genere musicale, cosa assolutamente falsa, perché la dancehall non è un genere musicale. Questo diciamo è la prima cosa che vorrei condividere con voi. La dancehall è un luogo fisico dove una sala, la traduzione letterale proprio di dancehall è sala da ballo, quindi qualsiasi posto dove uno mette due casse e fa ascoltare della musica e della gente balla, quella è una dancehall. No? E questo potreste pensare, vabbè, qualsiasi musica si può sentire nella dancehall. Sì, qualsiasi musica si può sentire nella dancehall, anche nella pure tradizione giamaicana. Succede così da sempre. I primi sound system giamaicani suonavano, prima ancora che la Giamaica iniziasse a produrre musica propria, si ascoltavano soul, rhythm and blues e jazz. E nella tradizione rurale dei giamaicani, che come ben sapete erano figli di schiavi, quindi si sono portati dietro un po' della tradizione africana, no? E quindi diciamo l'Africa è alla base, i balli africani è alla base proprio dei primi movimenti dei balli giamaicani. Vediamo questo video che è il folklore giamaicano prima ancora dello ska, cioè era messa insieme quello che
portavano gli africani e la religiosità, che sono due elementi tra l'altro costanti da sempre. Questo è conosciuto come revival, in genere sono vestiti di bianco, tutti vestiti di bianco, hanno di fianco ai fiumi, ed è una messa praticamente. Questa è anche conosciuta come poco mangiato. Uguale, il poco mangiato è uguale, ma arriva dall'Africa, insomma, quello che gli schiavi che sono arrivati sull'isola avevano come eredità. Metti quello della Gumina subito a seguire, che è uguale insieme al revival, ancora più una delle basi fondamentali della danza giamaicana, la Gumina, che pure qui è un misto di Africa. The large steps are indicative of stepping from one life into the other. And the first to come out is usually the mother. Giving you the wheel and son. Traditionally, the spirit of the ancestor would come down and possess one of the dancers. Forma di ballo giamaicano famoso nel mondo, che è conosciuto come uno stile musicale, è lo ska, no? Lo ska è la prima musica autoctona dei giamaicani che contestualmente all'indipendenza della Giamaica, no? Nei primi anni 60, nel 62 nella fattispecie, per essere precisi, insomma nasce la musica giamaicana. Perché spinti dalla necessità appunto dell'indipendenza, con l'indipendenza con una necessità di avere un'identità anche da quel punto di vista, musicalmente parlando, perché fino ad allora appunto sull'isola si ascoltava solo soul, rhythm and blues, jazz, musiche bellissime per carità, però insomma, tra l'altro ricordate queste tre parole, jazz, blues e soul, sono tre elementi, la musica africana sono quarto elemento fondamentale da sempre, ingredienti fondamentali di tutta la musica giamaicana, fino a quella di dopodomani. Quella che ancora non devono fare è comunque ispirata da questi generi musicali. Quindi insomma, l'indipendenza della Giamaica, poi nasce lo ska. Lo ska è la prima forma di dancehall in Giamaica, perché era un ballo. There are four basic steps to the ska. The first is to keep the beat with the upper half of the body, bowing forward with a straight back and a slight bend in both knees. At the first bow, the arms extend to the sides.
At the second bow, the arms cross in front. The body straightens up in between the change of arms from one position to the other. Basic step number 2 is practically the same as step number 1, but with the addition of a side step. First to the right by moving the right leg on the extension of the arms, then bringing up the left leg on the closing of the arms. E diciamo conseguentemente allo ska nasce il rocksteady. Il rocksteady è in assoluto l'anteprima, diciamo proprio la madre di quello che poi nel mondo è conosciuto come il reggae. Sentite questa canzone di Alton Ellis che dice, questo è come Pan deriva Pan de Bac. Do rocksteady, come do fai. Senti, capito? You got to do this new dance. Ma parlava del 68, parlava di dance. Cioè, danzo non è un termine che è nato l'altro ieri, io lo ripeterò fino a quando non me ne vado, Questo poi per riallacciarmi poi al discorso, no, del soul, cioè sentite Alton come canta, cioè questo è soul, però è la versione giamaicana del soul, cioè qua c'è sofferenza, c'è pathos, c'è elementi proprio che non sono mai mancati nella musica giamaicana e nella musica nera in generale. L'altra cosa che va detta per esempio di Alton Ellis, che era l'artista preferito di quello che poi è diventato l'artista giamaicano più famoso al mondo, cioè Bob Marley, prima ancora di diventare Bob Marley sarebbe voluto diventare come Alton Ellis, era uno dei suoi, no? Voglio diventare come lui, tant'è se vestiva uguale, poi sono cambiate le cose perché poi, no, nell'evoluzione del rocksteady, che è durata ancora meno dello ska. Lo ska inizia nel 62, arriva al 68, qua stiamo appunto fine anni 60. Rocksteady per 2 anni è proprio, non si parla d'altro, canzoni molto più, si è allentato il ritmo, è diventato più lento, più pagato, si andava in danza, si abbracciava, no, si faceva il rocksteady uguale. Pure qua, sempre, no, per bossare i nuovi balli, pure uguale, stesso trattamento pure per, come fa così, pure per il rocksteady, cioè come si balla il rocksteady. Il rocksteady si ballava più o meno così, cioè tutti i passetti, tutto che si fa il giretto intorno, è tutto molto, no? Non c'è io in fretta come fa spesso Anna, no? Un po' più, no? Tranquilli, cioè proprio a seguire fondamentalmente il giro di basso. Questa segnatela. Uno dei segreti per ballare la musica in generale giamaicana è seguire la linea del basso, non la batteria, perché se seguite le batterie state sempre a zoppare, a pocà, no? Guarda, chi balla lo ska adesso, dai, no, i punk, no? Se mi è mai capitato andare a una serata che fanno quando ballano, se danno le spinte, zompano, seminano, che è una cosa proprio zero sensualità. Qua il rocksteady inizia a essere una cosa, no? Sensuale, no? Non da segarci. Il rocksteady è durato poco alla fine, è durato un paio d'anni, perché poi la danza che ha preso il posto del rocksteady è una danza che ha dato il nome a tutto, che ancora oggi si usa, spesso pure a sproposito, che è il reggae. Nella storia proprio della musica giamaicana
ad attribuire il nome del reggae, gliel'ha dato un ballo. Quindi avete ancora, insisto con questa cosa, pure il reggae era un ballo, il reggae, Do the Reggae, che è una canzone che ha scritto Toots and the Maytals. Qua ho preso il video perché io c'avevo il file, il dischetto sta da mia madre, e quindi ho fatto questo, sentite uguale, sta canzone di Toots and the Maytals, e qua già uguale, c'è una crescita del suono rispetto al rocksteady, c'ha più o meno i stessi ritmi del rocksteady, eppure qua Toots parla di un nuovo ballo. Ragazzi, mi dovete fare questo nuovo ballo che si chiama Do the Reggae, fammi il reggae, manco scritto reggae come lo reggae con la Y finale. I want to do the reggae. Questo è un dancing tune, come quello del rocksteady che vi ho fatto sentire prima, come quello dello ska. Senti, this is a new dance! Sta a parlare del 1970 qua, Siamo 1970, tant'è che i primi anni del reggae, cioè 70, 71, 72, vengono così per gli amanti delle etichette definite appunto early reggae, il primo reggae. Perché poi l'evoluzione che c'è stata negli anni successivi è stata quella che contemporaneamente al fatto che nel mondo succedevano tumulti, il 68, rivoluzioni in tutto il mondo, Giamaica stava vicino a Cuba, c'è stata, come dire, un'influenza anche in Giamaica a livello di coscienza anche politica e sociale. E lì interviene, diciamo, il reggae, nasce il reggae per come lo conosciamo più a oggi, cioè il reggae del Bob Marley, quello dei Rasta, dove inizia a esserci l'influenza rastafariana, che non c'era prima. Negli anni 60 fino al rocksteady il reggae, quella sky rocksteady, la musica da party, musica per nassi a divertire, canzoni d'amore, te voglio bene, vieni qua, tutte, insomma, non c'erano grosse rivendicazioni sociali. A cavallo degli anni 70 incominciano a esserci pure quelle, cominciano a nascere i primi DJ, cioè i primi toaster, Uroi, su tutti, Big Youth, sono proprio i padri di quello che degli odierni Alcaline, Vibes Cartel e Sciabaranze compresi. Se non ci fossero stati loro non sarebbe esistito tutto quello che ci abbiamo oggi, che conosciamo oggi come danza moderna. I DJ nascono in quegli anni là. Tant'è che negli anni 70, guarda pure le va, era solo così per avere un po' il concetto. Poi appunto l'evoluzione, no, non c'è stata più grossa evoluzione della danza, perché appunto l'influenza rastafariana, uno, è cambiato, comincia a crearsi un nuovo suono che è appunto quello del roots reggae, quello che ancora oggi va come, appunto, come il reggae dei Rasta, quello più impegnato, quello che poi ancora oggi è il più famoso del mondo, perché insomma, per quanto qualcuno pensa che Vybz Kartel è il world boss, ma il world boss rimane ancora tutt'oggi Robert Nesta Marley, perché così punto, lo dicono i numeri, lo dicono, non lo dice, no? Appunto, evoluzione successiva appunto è stato il roots reggae per parecchi anni, fino a che appunto una volta che si è trovato questo suono bello rotondo, la dancehall inizia a nascere quella che è la dancehall moderna per come poi la veniamo a conoscere a oggi, cioè nasce il rabadab negli anni 80, i primi anni 80. You get in the groove, you get in the groove, and you do shoulder move, cause your foot it have to move, go on your foot it have to move, go on your waist it have to wine, to the baseline, your waist it have to wine, when you hear the baseline, your waist it have to wine, when you hear the baseline, cause your head it have to shake,
It have a shake, why your head it have a shake. It have a shake, cause if you asleep, them your lyrics make you wake. Cause if you asleep, them your lyrics make you wake. You get up and you shake and you do shoulder move, shoulder move, shoulder move. And you get in the groove. You set up for your hand in a jockey fashion. You move for your feet to Fling with that we want some new style. Come me want everybody, me say come and follow me. Come again now. Titella move, titella move. Crowd of people come get in the groove. Titella move, titella move. Crowd of people come get in the. I think we're gonna bring on stage the latest fashions in dancehall. You think you're ready for that? Yes. That's a mash up the really hard, man. Where the time, you know? So badly where the time. So badly where the time now. Well, basically what we're doing here right now, see, it's just a liquor. What most people would call an interview, or most people can say a review, or if you like, you can say you're taking notes, yeah? All right.